Volete sapere il mio record? Da-da! La mia prima auto comprata col mio primo stipendio. La volete vedere? State curiosi? Eh? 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 Guarda che bella! Guarda che figa! Guarda com'è! Un po' sporchina, ma insomma. È bella, eh? È bella, eh? Indovinate? Non l'avete indovinato? Indovinate? Non l'avete indovinato? È un appunto!